Salve a tutti e bentornati su White One Racing. Questo è il secondo video dedicato alla preparazione di un motore per gare di accelerazione Vespa Large Frame. Su questo motore utilizzeremo come frizione la CMX prodotta da Cristian Mazzelli e questa frizione utilizza i pignoni del PX, però per essere montati devono essere privati del piattello. Quindi l'operazione che faremo adesso è quella di rimuovere il piattello da due pignoni 22 e 23 in modo che avremo modo di scegliere al momento della gara qual è il rapporto più giusto per percorrere i 200 metri. Cominciamo. Perfetto, abbiamo tornito da questa parte in modo da poter avere poi il piano per poggiarci dall'altra parte e rimuovere anche questi chiodi. Terminato un lato del primo pignone montiamo l'altro, così prima di girare l'utensile per fare l'altra parte sistemiamo anche questo. Ok, adesso siamo pronti per girare sia l'utensile che il pignone. Perfetto. Il primo pignone è pronto. I chiodi sono stati tolti sia da qui che da qui. Ok, anche il secondo pignone è pronto per essere schiodato, ovviamente. Ecco qui, i chiodi sono stati rimossi sia sopra che sotto. Andiamo alla pressa. Eccoci qui, siamo alla pressa e siamo pronti per togliere il pignone dal piattello.
Ecco qui, primo pignone pronto. I chiodi sono rimasti tutti qui, eccoli. Prendiamo il secondo pignone e ripetiamo l'operazione. Ok, siamo pronti. Ecco qui. Su quest'altro pignone i chiodi sono rimasti qui, quindi con un punteruolo poi o con le pinze, perché comunque vengono via, dovremo rimuoverli. Dopo le lavorazioni sui pignoni che abbiamo visto, veniamo al gruppo termico. Nel frattempo naturalmente il motore è stato chiuso, è stata montata la primaria e tutto quello col parastrappi rinforzato, tutto quello che serviva. Abbiamo sorvolato sull'aspetto meramente di mero assemblaggio. La scelta è ricaduta su un gruppo termico Malossi e l'esemplare in esame ha già funzionato 1000-1500 km e abbiamo apposta scelto questo perché così è già rodato e non dovrà assestarsi dovendo essere sottoposto a sforzi molto intensi seppur brevi. Il pistone è sempre il suo Malossi, solamente che è stato lavorato dove possibile, tramite asportazione di materiale, senza esagerare però, solo per liberare il meglio possibile il passaggio dei travasi. Verrà utilizzato uno spilotto biconico al posto di quello Malossi che è molto più pesante, e la testata invece è una testa Polini, per due motivi: perché è un po' più compressa e per un motore che è sottoposto a sforzi così brevi va bene, e poi perché ha migliori possibilità di smaltire il calore perché è allettata anche sotto, è molto efficiente da questo punto di vista. Utilizzeremo anche questo spessore di 6 mm sotto al cilindro perché quest'albero in corsa 60 ha la biella 116, quindi dovremmo, per rimanere alle quote per cui deve lavorare il cilindro, alzarci di 6 mm. E ultimo, abbiamo lo spessore di rame allettato da mettere in testa. Questo è di circa 1 mm, però dovremo poi vedere, misurare lo squish e renderci conto se va bene. Il motore comunque sarà piuttosto compresso. Eccoci arrivati alla fase di una prima prova di montaggio per vedere lo squish. Una precisazione: prima forse preso dall'entusiasmo mi sono sbilanciato. Non è che il Malossi è un eccellente cilindro, sì, probabilmente non il più potente, ci sono, a parte di cilindri particolarissimi, però anche lo stesso Quattrini è un ottimo concorrente, anche più grande di cilindrata, però a mio avviso questo è un eccellente cilindro ed ha anche una grande affidabilità, è robustissimo, quindi si presta a questi strapazzi. Allora, biella 116, quindi spessore da 6 mm. Va tenuto presente in questo caso che, poiché il carter è stato saldato, rivisitato, adeguato, e poi i piani sono stati ripresi, quindi è stato asportato un po' di materiale alla base cilindro, perciò oltre allo spessore abbiamo messo una guarnizione sotto, la sua, e un'altra di carta sopra da 0,4 nominali. Vediamo come capitiamo e poi eventualmente ci organizzeremo. Allora, vado a montare. Eccoci. Mettiamo uno spessore da 1 mm di rame sotto la testa, perché abbiamo verificato che più o meno arriva a 0. Adesso non schiaccio, però eccolo, siamo più o meno, non so se si vede, ma quindi volendo andare intorno al millimetro di squish dovremmo essere giusti così, poi eventualmente rifaremo.
Andiamo ora a misurare lo squish, visto che abbiamo stretto. Cercheremo di misurarlo lateralmente in asse più o meno con lo spinotto, per avere la misura, per quel che conta, il meno falsata possibile da eventuali giochi del pistone che potrebbero farlo mettere un pochino fuori dalla verticale. Lo squish, puntiamo uno squish intorno al millimetro, poco o pochissimo di più, millimetro che è totalmente occupato dallo spessore della guarnizione di rame, che è lo scopo che vogliamo raggiungere. Proviamo adesso, ecco, vediamo la misura. Siamo altini perché siamo a 1,4, quindi dovremo togliere una guarnizione probabilmente da sotto, e vedere. Comunque sì, dovremo scendere di 2-3 decimi più o meno. Ecco qui. Abbiamo ora provveduto ad aggiustare, tolto lo spessore e siamo arrivati al millimetro di squish che ci proponevamo di raggiungere. Abbiamo misurato anche le fasi, che sono venute 128 gradi di travaso sui principali e 190 di scarico. Della qualcosa vi diciamo a voce, perché tutte le misurazioni le abbiamo fatte vedere in altre occasioni. Per oggi ci fermiamo qui e arrivederci al prossimo video. Se ti è piaciuto il video, lascia un like e condividilo con i tuoi amici. E ricorda, White War Racing non è un'officina, ma un'associazione sportiva dilettantistica che prepara motori solo a fini sportivi e solo ai propri associati.